Sono Rocco Braz nel cespuglio, nel cespuglio, nel cespuglio Ci spariamo un Geogwester con la Mara, raga Vuoi fare mondo o vuoi fare Italia? Facciamo Italia, cominciamo dal più semplice Ok, via Ok Ok, secondo te dobbiamo indovinare dove siamo Abbiamo... Ah no, abbiamo tutto il tempo che vogliamo Non l'ho messo a tempo Questo è easy Ok, secondo te C'è un... Questa c'è un ponte C'è un ponte Di solito dobbiamo cercare magari un cartello stradale È certo Lì c'è una macchina che è assaltata per la targa Ah, ecco qui Eh no, perché le targhe le oscurano Ah, le hai fatte Ah, ecco qui, vediamo San Vito Dov'è? San Vito lo capo? Tu dici? Ma potrebbe essere Ma non credo, non c'è l'aria di San Vito lo capo Suggeriscono Siria In chat Siria Non lo so Peolet Allora, vediamo l'autobus, magari c'è scritto dove va Eh, dimmi, potta Allora, dalla dashboard Sì Cos'è che devi fare? Vabbè, prima finiamo Geoguesser Ma non è una vegetazione così particolare Non ci sono pini Per cui siamo al sud Italia Siamo al sud Italia? Eh, potrebbe essere Ah, perché è vero, non ci sono i pini Sai che non l'avevo mai analizzato che un Geoguesser la vegetazione Beh, la vegetazione ha delle live di betulle Allora, vediamo E cavolino, non c'è neanche un cartello stradale Ma adesso arriviamo Oh, eccoci qua Questo è Di Castro Fausto Autocarrozzeria Soccorso stradale Fantozzi Ah, ecco qui Ecco qui Un cartello Isernia Dov'è? Ah, Isernia è Campobasso Isernia e Molise Molise Quindi Longano Longano Longano, vediamo Molise Dove l'è Longano? Allora, perché sono a Modena? Il Molise è Sotto Sotto, esatto È qui Sì Dov'è il Molise? No, il Molise è Sotto l'Abruzzo, no? Sotto l'Abruzzo, esatto Sotto l'Abruzzo Qua E allora Campobasso è qui Isernia è qui Longano Longano Vediamo Longano Longano Isernia Campione Longano Trovato Trovato Qui c'è Longano Secondo me era un po' prima Era Cos'è che c'era? San Vito San Vito, sì Vediamo Se riesco a trovare San Vito Abbiamo spaccato Bartolomeo Ciesi Castelpizzo Vabbè, senti Mettiamolo qua Vediamo Oh Non male Abbiamo preso Sette chilometri Ah però Di distanza È buono Dal punto Dal punto che l'ha Non male No Provi un altro Abbiamo cinque Vediamo Anche questa non è Nord Italia Questa è difficile No Perché I muretti così Dici che riesci a riconoscere i muretti No Non riesco Però i muretti così stradali Tengono su tutto questo atterriccio Che viene giù Non ci sono alberi Vedi c'è qualche cosa Ma poca roba È un olivo No non è un olivo No Queste sono colline? Eh sì Non sono montagne? Sembra quasi Sicilia O appenni Guarda ci sono i cactus Cosa? Guarda torna indietro Aspetta Ci sono Dove li hai visti? Eh li ho visti Provo ad andare avanti Ecco Ah i cacti Eh vuol dire che siamo in Sicilia Sicilia? Secondo me sì Ok ci servono indicazioni in più però Dobbiamo essere precisi Comunque siamo al sud Italia Sud Italia Tu dici che è un cactus a Bergamo Beh no Devo dire di no Non per la strada così Insomma uno se lo alleva a casa Vabbè anche io ho una pianta grassa Però Cos'è quello lì? Un olivo? Eh un olivo Però adesso ci serve un cartello Ci serve un cartellino Ci serve un cartellino Eh sì In Sicilia non ci sono molti cartelli No Secondo me nelle stradine queste qua No Nero Madosca Eh questa Questa è difficile Sì Però io dico che siamo veramente Eh siamo in Sicilia dove? Io dico di sì Dove siamo finiti? Ma Eh Aspetta no Non c'è lì Non c'è lì Non c'è lì Cactus Sono sempre i cactus Eh sì Perché evidentemente Siamo introterra Siculo Potrebbe essere tipo Vogliamo andare a caso? Dai un cartellino Lo beccheremo Ma Beccheremo Beh per il momento Non c'è il deserto dei tartari Eh guarda lì Guarda qui Aspetta È bellissimo Che cos'è? Lo devo dire al Salerno Questa roba qui Che pazzo di queste cose qui Sì? Sì Allora Ah siamo tornati indietro Però Eh ma che cazzo Questo cos'è? Allora questa è una casetta No dove è la cappella? No è un È un Un cono Sì Per entrare È un Una colonna Due colonne Tengono su un Un cancello Non è Potrebbe anche essere Calabria Sì Ecco Comunque Oh han detto Quello è l'Etna Questa è l'Etna? Potrebbe essere È l'Etna? L'Etna Che è in eruzione oggi Allora vicino all'Etna Facciamo così Catania Un paese Catania Vicino all'Etna Vediamo se si vede l'Etna Non si vede più Non si vede più Eccolo qui Eccolo Questa è l'Etna Eh sì Questa è l'Etna Ok allora Basiamoci Allora andiamo in Sicilia Catania Vediamo dove c'è l'Etna E magari ci azzecchiamo Beh vicino a Catania Allora dove cazzo è l'Etna Mara? Eccolo qui Parco dell'Etna Sì Siamo qui Sì L'Etna dove è? È sopra Catania Tant'è vero che oggi Una ragazza non riusciva a partire Perché l'Etna è in eruzione E disturba l'atterraggio Ma l'Etna è al Parco dell'Etna? Secondo te? Cioè qui Forse Ma Catania Hai trovato Catania? Sì Io sono qui Sono al Parco dell'Etna Ah è lì Tu dici Sì Una stradina di queste Che si vede l'Etna Una stradina però Che sta Non sta così sotto l'Etna È un po' lontanuccia Un po' lontanuccia Qui Sì Sì Qui Sì Che raccoglie Che raccoglie Dei fichi Dei fichi Buona Questo è sempre un po' sud Italia Secondo me Meno Dici meno sud Italia? Meno Vediamo qui c'è una Un cartellino Beh qua ci sono già i cartelli Ok abbiamo una strada Oh Tre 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 Un francese Tre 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 Siamo sempre in Italia Sempre in Italia Sì abbiamo scelto Eccolo guarda Montagnana Montagnana Siamo in Toscana? Montagnana Vediamo Montagnana Monte No Montespertoli Siamo in Toscana Montespertoli Sì siamo in Toscana Ok allora Cerchiamo Montespertoli Allora Toscana La Toscana È qui Allora Montagnana Però è sotto Tu dici sotto? Sì Montespertoli Montagnana Montespertoli È vicino a Montespertoli Montepulciano Vado vicino a Firenze? Vado vicino a Firenze Mio Dio L'ho trovato Montespertoli Non ci voglio credere Mado Tre chilometri Raga Tre chilometri Vedi però abbiamo indovinato Vai ne mancano due Facciamo un punteggio della Madonna Allora via La via qua è sempre importante Giovanni Berta È difficile Via Giovanni Berta È un local Allora qua siamo Ci sono le palme Siamo al sud Siamo al sud Siamo al sud Giovanni Berta Avevo detto Berta Sì Allora vediamo Conosco solo Berta Dal Gampiero Porto turistico Ok Allora è un posto di mare Cantine storiche Donna fugata Sicilia Sicilia? Sì Donna fugata Ma è proprio un posto? Eh sì È un posto Del gatto pardo Che cosa? Era una tenuta Donna fugata La tenuta di Cazzo ma sei una pro Ma quindi devo cercare Sì cerca Donna fugata In Sicilia? Sì sì In Sicilia Dalle parti di Prova Palermo Palermo Donna fugata Era una tenuta Del gatto pardo Gatto pardo cos'è? Sì no Cazzo sei fortissima Mara Allora Tappeto Sicuramente è sul mare Ebbè c'era il rapporto No però non andare Messina No cos'è il gatto pardo? Palermo Mondello Pallavicino Isola delle femmine Vicino a Donna fugata Magari Ah sì Mi dicono Ragusa Ragusa è possibile E dove l'è Ragusa? Vai Bagheria Dov'è Ragusa? Oh cazzo Aspetta Aspetta Vediamo Trapani Ragusa è dall'altra parte Donna lucata Però è Donna lucata Oh mio Dio Donna fugata No Donna fugata è lì L'ho trovato Donna fugata Guarda Guarda Facciamo proprio la hit Facciamo la hit Era via Berta Era via Berta Vediamo Vediamo Oh signore Ma no facciamo proprio una bomba qua Perché becchiamo proprio il punto Via Giovanni Berta Allora Qui siamo a Donna fugata Strada provinciale Strada provinciale Mercato è Santa Croce Ma scusate Donna fugata è solo qui Donna fugata è una tenuta del gatto pardo Ah è una tenuta però Allora Intanto mettiamola qui Però qui è per andare a Donna fugata Mercato ortofrutticolo Secondo me qui eravamo vicini al mare Vediamo Strada provinciale Non ci sono i nomi delle vie raga E no perché Ma come Vabbè senti Mettiamo Mettiamo un po' prima di Donna fugata Io lo metterai qua Vediamo No Ma come raga Ci hanno scammato così Eh sì Vedi Cos'è Donna fugata? Dov'era? Era Marsala Marsala Ecco questo Però cosa c'entrava Donna fugata? Era Mi sembrava che fosse più vicino E no c'era Cioè esiste una cosa Si chiama Donna fugata No mi ha fatto cagare qua Eh beh Riscattiamoci con questa Ecco Questa cos'è? Eh buh Vediamo Questo però sembra più settentrionale Come situazione Gli alberi Le case Sì sembra più Nord Vediamo Sì sembra più Nord Cipressi Vediamo magari questo C'ha un Toscana No La Targa non si vede No non si vede La Targa Però ci sono le viti Piemonte No perché è più montagnoso Questo è più E' meno piatto Mi sembra più la Toscana Dici? Ma Vediamo Allora La Zincotecnica Agenzia Funebre Taddemarone Tocchiamoci le palle Tocchiamoci le palle Tocchiamoci i coglioni Allora Oh Oh ok Qui abbiamo dei cartelli Che ci possono dire Sì Allora Lippiano Fiera del Mestolo Comune di San Giustino Comune di San Giustino San Giustino San Giustino è un cognome E' un nome Cos'è quella lì? Eh non si legge San Giustino Onorevole Antonio Tajani Tajani Partito Popolare Europeo Eh sì Dov'è che può essere Che vanno a ascoltare Tajani Perché sai Ma chi cazzo Va a ascoltare Tajani Differenzia Allora aspetta San Giustino San Giustino Però guarda Queste tende qua Sono più da sud Eh sì La tenda sì Onorevole Tajani San Giustino Vediamo eh Magari Becchiamo qualcosa E' abbastanza anonimo Ok ok Abbiamo altri cartelli Abbiamo altri cartelli Allora Qui vabbè Micrologi E' comune di San Giustino Sagra dell'Uva Fuori tutto San Giustino Eh ci servono indizi in più E qui Allora abbiamo capito Che siamo a San Giustino E quindi San Giustino Emporio Vediamo Ape Green Allora è un posto Dove fanno il vino Comunque Perché c'era tutte le robe Oh qua ha dei cartelli Vediamo Può essere Romagna La Zincotecnica Ma che cazzo La Zincotecnica è quella di prima Eh sì È un negozio C'è lo stadio C'è lo stadio San Giustino Centro sportivo Va bene C'è un finto stadio È uno stadietto Sì Eh vediamo Eh potrebbe Vediamo Giustino Ah ok Una rotonda Sul mare No non c'è No non c'è nessun cartello Però Non ha risparmiato Mia Fatelo un cartellino Cazzo Non è che ci voglia tanto C'è A o A Super Mai visto In vita mia Oh aspetta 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 Eh niente Si raggiunge un cazzo Domenica CS Lama Castel di Piano Castel di Piano Secondo me è Romagna O Emilia Tu dici Sì Castel di Piano Un nome Molto Ah ok Allora Comune Di San Giustino Provincia di Perugia Provincia di Perugia Sì sì Provincia di Perugia Allora è in Umbria In Umbria Sì Perugia Eh minchia Ma qua come cazzo Lo trovo San Pantano Petrignano Eh minchia Come lo trovo San Giustino San Giustino Sarà un po' piccolino Provincia di Perugia Provincia di Perugia Quindi deve stare Vado vicino a Perugia Certo C'hai ragione Sobo degli Ebrei No però questa è Perugia Quindi San Marino Provincia di Perugia Eh ma vuol dire che San Marino è Romagna Ma no Questa è San Marino E' un'altra San Marino E' un'altra Credo Che cazzo ne so Non so Se è vicino Santa Andrea delle Fratte San Nicolò Fanciulla San Collina Raga ditemi dove cazzo è San Giustino Vi prego Piccione No Santa Maria delle Angeli Santo Assaggio d'Assisi No Monteve Vediamo Qui ci sono i monti Quindi no Cologna Vediamo Baccanella San Pietro Allora Vediamo Allora La provincia di Perugia Prenderà tutta sta roba qua No No tutta Tutta è troppo Dici meno Ma Trignana San Marino Allora Perugia è qui E' su Nord Mi dicono Nord Mi dicono Nord Vediamo Mi sembra che vai molto in su Dici troppo Tu dici troppo su Mi sembra di sì Sono troppo su raga Minchia raga è introvabile San Giustino Perugia Città di Castello Città di Castello Non dovrebbe essere lontano Da Perugia? No Da San Giustino Allora Cordignano Cologno Oscano Resina Città della Bozzone Casa del Diavolo E la Madonna Coltavino Rancale Castelmurlo Santo Gratignano Niente raga Sto per rinunciare Sto per rinunciare Galera Pientanolo Pietramina Montevesco Romeggio Brunetta No Mi dissocio Col di Pozzo Brecce No però Scusa Perugia È più lontana Da qui Per trovare Pino Lugnano Dici sono andato Troppo lontano? Eh sì Mi sembra di sì Signor Otto Santa Lucia Città di Castello Era quello che avevamo detto? Prova Sì Oh mio Dio Aspetta Stanno provando delle cose Quelli di Amazon Quindi se succedono delle cose Non ti preoccupare Stanno provando delle cose Quelli di Amazon Cioè Jeff Bezos Raga che è entrato Nella mia live Era Città di Castello Raga Ci siamo Ci siamo Città di Castello Lì A sinistra Ok Adesso San Cazzo di Giustino Cop Città di Castello Città di Castello Ma il comune di San Giustino Sarà un'altra roba Vediamo Ma era vicino Era vicino Sì Stello Cerbara Devo zoomare Mi sa Sì Zuma Oh mio Dio Raga L'ho perso L'ho perso Ah eccolo Eccolo qua Città di Castello Casella Casella Pesci Lo stadio Ah lo stadio Lo stadio sarà Dai Eh vabbè Lo stadio E appunto Quanti cazzo di stadio ci saranno Lì No No infatti Caffè dello stadio Raga dai vado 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 qua C'è la rotonda Un McDonald Il Troni Carabinieri Dai fanculo Lo metto qua Via Andata Oh Ah ha preso Bravo Ci hanno dato un badge Sei chilometri Sei chilometri Meno male Però vedi Minchia raga Abbiamo spaccato Ah sì Guardiamo il summary Abbiamo ricevuto uno stemmino Non so cosa significhi E vabbè Abbiamo spaccato Abbiamo spaccato Meno male Va bene Eeeh Potta Porco Giuda Porco Giuda Porco Giuda Porco Giuda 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 Grazie a tutti.